Sole alla valle, sole alla collina, per le campagne non c'è più nessuno a Dio, addio amore, io vado via. Amara terra mia, amara è bella. Le parole per me non sono parole, sono carezze, specchi, mani, occhi. Sono rami di un albero che mi cresce dentro, prendendo linfa dalle radici del mio corpo. Corpo, radice, parola, chioma, da cui prendere ombra. Ogni volta che scrivo è come se volessi accarezzare qualcuno. Scrivere è come parlare in silenzio e ascoltare parole antiche che arrivano da mille bocche amiche. È mia madre che dice: tu sei spina del mio fiore, tu fiore delle mie spine. È la voce di dentro, della strada, la gestualità dell'acqua, è l'anima che canta, è come un rosario di preghiere, una canzone che comincia qui e finisce altrove. L'estremità è compimento, conclusione, ma anche cominciamento. Cieli infiniti e volti come pietra, mani incollite ormai senza speranza. Addio, addio. Il mio paese sono io e bisogna esserci nato in questi luoghi, bisogna sentire affetto, bisogna avere rimpianto e un po' di memoria, passioni vecchie, nuove, bisogna conoscere strade, direzioni, sapersi muovere anche tra i vicoli ad occhi chiusi. Per poter capire il mio paese bisogna avere un pensiero capace di confrontarsi con le ombre e le visioni partorite dalla penombra. Si chiama così quel lasso di tempo che è di nessuno o di chi sa prenderselo. Il mio è un paese tra lo sperduto e l'affranto e non ha nessuna bandiera, tranne quella bianca della resa. Non ha monumenti, le chiese a volte sono vuote e poche anche le statue. Qui anche i santi hanno dovuto emigrare. È un paese in cui si sente l'assenza di chi se n'è andato, ma anche di chi non è mai venuto. Ogni cosa sa di sparizione. Ed è una cronaca dell'addio quello che sento e che leggo nell'aria. Qui c'è il mondo come adesso, sfinito, con poco senso. In questo spaesamento interiore, in cui l'anima può e deve andare libera, si trova il significato ultimo di tutto ciò che siamo.
dentro il nostro continuo movimento, nel nostro continuo cercare, c'è il segreto di ogni uomo. Qui non vorrei morire. Dove vivere mi tocca. Mio paese, così sgradito da doverti amare. Lento, piano, dove la luce va a morire tra il nespolo e il fiore. Siamo il nostro primo vestito e viviamo nelle cose che i nostri occhi guardano. A volte il mio cuore diventa una ruota lenta di un carro, altre volte siepe di fichi e limoni. E il tuo? Il tuo cuore spezzato? Quale voce si leverà dal tuo cuore di sale? Socorre mio, se fosse di diamante. Di ogni ora conosco il significato e ho visto anche il significato dell'acqua, il perché senza colpa del filo d'erba. Ho anche capito il piacere del piede nudo che divora la terra piena di asperità e che queste spine le sente come le spine di Dio. Qui tutto è fermo, i tempi si mescolano, il passato diventa presente e il futuro invece non esiste. Ma non può volere questo il mondo, neppure qui. E se non è la sola nostra amarezza, fa che sia questo paese come non dovrebbe. E vi paia fuori posto ogni cosa, la vanga abbandonata, la nuvola dell'inverno, l'estate, lo sforzo sepolto e il destino dell'insoddisfazione. Cammino così come camminano tutti, spaesato ma felice. Forse nelle perdite ci ritroviamo. Come Francesco siamo diventati viandanti e come viandanti siamo andati alla ricerca di storie. Come questa, ascoltate. Si chiama La favola dei sentimenti. Si racconta che una volta, tanto tempo fa, la follia invitò gli amici nel suo giardino. Arrivarono tutti. E per un po' le cose sembrarono andare bene, tutti si divertivano. Ma dopo che la noia ebbe sbadigliato per l'ennesima volta, la follia propose: giochiamo a nascondino? Nascondino? E che cos'è? Domandò la curiosità. Nascondino è un gioco. Io mi copro gli occhi e conto fino a 100 mentre voi vi nascondete. Quando avrò terminato di contare, vi cercherò e il primo che troverà dovrò contare a sua volta. L'entusiasmo accettò subito, seguito dall'euforia e dall'allegria che fecero così tanti salti da convincere persino il dubbio, che pensava che questo gioco non gli piacesse, e l'apatia, la quale, come sempre, non aveva mai voglia di fare niente. Però non tutti vollero partecipare, no. La vanità preferì non nascondersi. La superbia disse che era un gioco molto sciocco e che non ci stava. Da paura lasciò immediatamente la festa e la codardia, per non rischiare, se ne andò con lei. 1, 2, 3, la follia cominciò a contare.
La fretta si nascose per prima, nel primo posto che le capitò, sopra un ramo d'argento. La pigrizia si lasciò cadere dietro al primo sasso, stanca soltanto al pensiero di dover cercare un posto dove celarsi. La timidezza, impacciata, come sempre, si nascose in un piccolo muro. La fede, la fede salì in cielo e si adagiò su una nuvola. La gioia corse in mezzo al giardino e ridendo e non riusciva a fermarsi per nascondersi. 39, 40, 41. La tristezza cominciò a piangere perché non riusciva a trovare un posto adatto a lei. L'invidia si nascose all'ombra del trionfo che aveva raggiunto la vetta più alta delle colline in giardino. 65, 66, 67. La follia continuava a contare mentre i suoi amici si nascondevano. L'egoismo si prese subito il posto migliore accanto alla casa. La generosità invece non riusciva a nascondersi perché tutti i posti che trovava gli sembravano adatti per i suoi amici, un lago cristallino ideale per la bellezza, un cespuglio perfetto per la timidezza, un soffio di vento giusto per la libertà. La disperazione non riuscì a muoversi e vedendo che la follia era già a 99. 100! Ora comincerò a cercare. La prima ad essere trovata fu la curiosità, perché non aveva potuto impedirsi di spiare per vedere chi sarebbe stato il primo ad essere scoperto. La seconda fu la pigrizia che si era nascosta lì, insomma, al primo sasso che aveva trovato. Guardando da una parte, poi la follia vide il dubbio, la gioia, la tristezza, la timidezza, vide la bellezza vicino al lago, l'invidia all'ombra del trionfo e sentì poi il fremere, il vulcano della passione e del desiderio. Insomma, uno dopo l'altro trovò tutti i suoi amici. Ma quando tutti furono trovati, la curiosità domandò: ma dov'è l'amore? Nessuno l'aveva visto. E la follia allora cominciò a cercarlo. Cercò in cima a una montagna, nei fiumi, sotto le rocce, in fondo al lago, dentro un libro. Niente. L'amore non si trovava. Sembrava essere scomparso. E fu allora che, a un certo punto, la follia vide uno splendido cespuglio di rose e pensò che l'amore dovesse trovarsi proprio lì. Allora prese un pezzo di legno e cominciò a cercare tra i rami, muovendolo nervosamente, quando ad un tratto sentì un grido. Ai! Era l'amore che aveva gridato, perché la follia, muovendo nervosamente il bastone nel cespuglio di rose, lo aveva inavvertitamente ferito agli occhi con una grossa spina. E la follia non sapeva che cosa fare. Pianse, si disperò, pregò e si scusò, implorò l'amore per avere il suo perdono, e naturalmente l'amore, senza indugio, la perdonò. E fu così, da quel momento, che l'amore è cieco e la follia lo accompagna sempre. Quanto eravamo infelici nei profumi selvaggi di ciò che avevamo. Il cuore cantava solitario e notte e giorno ci squarciavano il pensiero. Gli occhi non vedevano niente, stavano lì in silenzio, ascoltavano il suono dell'antico, il passaggio della luce, e stavano lì ad aspettare. Improvvisa lei si svelò, luce nella luce, chiuse gli occhi, lei lo nutrì d'amore. L'erba verde a lui suggerì il cambiar destino, sul suo corpo lei disegnò la polvere. Come l'acqua poi non si fermò, voyage qui nous quitte le soir, e un segreto in lui si mostrò, i contrari non parlano mai. Limoni d'oro a volte erano stelle, e quei cieli reclusi da una porta tarlata
e la luce che chiudeva gli occhi, oltre la quale passava una canzone, mentre il corpo disegnava la polvere, gettando il bello con gli occhi e con il silenzio delle mani. Sai, rispose il cuore di Antar, vattene nel mio seno, dolce amante nemica per te, Habibi. Chère, c'est que tes dons contre avec toi, nonostante orgogli, i tuoi baci mon paradis e moron fa. Notte e giorno si incontrano, sai, in quegli attimi che morirei. L'alba porta la nuova vita alla luna che va. Fiume caldo il cuore squarciò, l'armatura e il cuore impazzì, cavalieri e mujahidi sogneranno così. Fiume caldo il cuore squarciò, l'armatura e il cuore impazzì, cavalieri e mujahidi sogneranno così. Vite umane scandivano la misura di altre vite, e per i bambini dagli occhi persi nel prigioniero verde, l'orgoglio moriva nel paradiso, e in un attimo la luna rinasceva, mentre il fiume, caldo di sangue, impazzì e il cuore diventò stella. Nel tramonto indovinò, chiaro rito aurora, e si unirono in una stella sola. Ci sono uomini che prendono le misure della propria morte e altri quelle della vita. Ogni volta siamo trafitti da un dardo invisibile scagliato da qualche spirito cacciatore della sera. La nostra fretta ci ha spinti nel territorio selvaggio dell'inutilità. Ma sono ancora lucidi e netti i contorni di un mondo interiore, anche se va in frantumi, a tappe forzate. Qualcuno ha scritto che gli dèi sono diventati malattie, i pensieri non servono più. Ma noi allora chi siamo? Noi pensiamo di essere infelici per qualche motivo, ma non ci accorgiamo che è proprio l'infelicità, a volte, a creare il teatro di cause, che invece sono soltanto le sue maschere. Gli specchi del mondo ci offrono come se fossero specchi deformanti, come Luna Park. Ci rendono smilzi oppure obesi, ma non ci assomigliano. Eppure noi ci assomigliamo. Noi siamo soltanto l'inizio, e in ogni inizio c'è l'eternità di un sogno. Eppure io sogno perché tu sogni, perché lui sogna, perché noi sogniamo, perché voi sognate. Perché loro non sognano più. Nel mio paese smagrito c'è sempre qualcosa di assente, che mi tormenta. Forse le assenze fanno parte della vita, ma c'è chi ci fa più caso e chi meno. Se questo è vero, allora la felicità dovrebbe consistere in una sempre minore attenzione a noi stessi. Meno sai chi sei e cosa vuoi, e forse meglio stai. E se non fossimo nati per diventare saggi, ma semplicemente per rubare un po' di piacere e per resistere a questo mondo? E se non fossimo stati fatti della stessa sostanza di cui sono fatti i sogni? Questi sono pensieri che si accavallano nella mente. Come è possibile contenere in noi così tante cose disarmoniche e sbagliate? È il suono del cuore questo, l'unione di un tempo di ferocia e ascolto.
e la dolcezza di un pensiero. In questo assoluto peregrinare, io mi ritrovo insieme ad altri che, come me, hanno lo stesso sentire e che intonano canti senza più parole. Abbiamo piegato la lingua al canto delle allodole, ma anche a quel silenzio antico e d'ombra. In questo piccolo paese che sta all'estremità, all'ombra di un monte circondato da antichi boschi e ruscelli impetuosi che scavano da millenni le loro voragini di rocce, noi cantiamo senza parole. In questo suono di pietra e d'ombra cerchiamo parole impossibili e melodia dell'anima, il lamento anteriore di qualcosa che arriva da dentro e che non ci lascia soli mai, anche quando pensiamo di essere soli, perché noi siamo sole e luce e luna e occhi. E silenzio. Un frate sole che ci feconda. Nasce l'allegria del vero Dio, come un nuovo giorno dentro di noi. Una sorella luna che crea le ombre necessarie affinché la luce sia chiara, netta. E poi c'è l'acqua che scorre copiosa e ci bagna per rigenerare il corpo. E l'erba fedele che non fa guerra a nessuno. E poi c'è la notte che fa riposare il sogno. Questi pensieri sono attraversamenti interiori. Abbattono il muro di paure, cancellano i dubbi. In questo camminare senza paese. Assente anche la luce che si sparge senza peso e dà al nostro luogo interiore una malinconia ad acquerello, però, lontana dai cupi castighi dell'inverno. E allora cercate la luce nelle chiese, negli anfratti bui, nelle grotte e nel fuoco. Noi siamo i primi artigiani di Dio. Questa frase l'ho trovata scritta in un piccolo libro che racconta però delle grandi verità, in cui si parla di presepi. Presepi che ricordano la povertà per la sete elementare dei giusti. E allora immaginatelo questo presepe, guardatelo, alla terra più tenera del cielo. E il cielo è fatto di carta stellata. Occorre crederci alle nostre favole, altrimenti non servono a niente. E non si può restare tutta la vita con le unghie conficcate nell'anima. Ed ecco lì i pastori, e dal lontano oriente arrivano tre magi con un canto, e poi la preghiera diventa unificata, un unico suono.
È come se fosse un presepe interiore, come il nostro paese. Ed è un peregrinare assoluto, dietro a quella stella che accompagna il cammino fino alla casa più alta del mondo. Va, noi seguiremo la scia. Tutte le meraviglie saranno occultate in quella notte, mentre aspettiamo la meraviglia assoluta. Non siamo altro che un piccolo pensiero che sente i venti del primo mattino o la sera che si avvicina. Dobbiamo soltanto ritornare a noi stessi, ecco il segreto di tutto, e seguire quella scia luminosa, oppure seguire il sole, farci illuminare dalla luna e poi orientarci nelle nostre verità fino a trovare un piccolo cuore che possa diventare il nostro porto sicuro. Lì Sarracina d'ora non lo sola, e la porca la luna con l'istella, ed io d'ora a te si trezzo bella, si trezzo bella, l'amore nare quando la fortuna chiamano per aiuto, chiamano per aiuto qualche santo. E io te sola invoco nel mio pianto, nel mio pianto. È nel pianto che a volte ci troviamo, quando con voce di pietra e tra ostinati ricordi che non vogliono andare, ci sentiamo come dentro un giorno smarrito, come quando una madre ci cerca e non ci trova, in quei crateri del cuore che all'improvviso si aprono e dove non sappiamo più guardare. Abbiamo un passato remoto che non conosciamo, un corto avviso dentro una gola di fantasma, un Dio che rischia di diventare sconosciuto, un suonatore di chitarra e poi una ballata all'ombra della sera e del niente. E adesso può bastare. A noi che non basta mai niente, però. Abbiamo vagato per questo paese senza l'ansia di trovare qualcosa di eccezionale. Abbiamo scavato nelle parole e le abbiamo dette così come arrivavano, senza la voglia di stordirsi di nulla. Adesso può bastare. La vita che facciamo oggi a volte somiglia ai luoghi informi che abitiamo. Luoghi di cemento, frammenti, mosaici che perdono pezzi sotto i nostri occhi. Abbiamo certo guadagnato in velocità, ma abbiamo perduto i silenzi. Abbiamo perso i paesi. Noi che non sappiamo dove stare, da quale punto parliamo e da quale punto gli altri ci guardano parlare. Siamo sempre qui, ma è come essere rimasti dentro un disagio, è come essersene andati senza andare. Allora ammettiamo di aver parlato questa sera da questo punto, ammettiamo di aver detto delle parole più o meno belle, di aver cantato, di aver suonato, ammettiamolo pure. Ammettiamo che questa è una sera di ottobre, e di essere stati qui ad ascoltare parole ed averle sentite davvero. Ammettiamo tutto questo. Ammettiamo anche di amare un santo con l'aureola di ferro arrugginito e che quel santo ci abbia parlato questa sera e che si sia infilato tra una parola e l'altra e che ci abbia detto qualcosa, sussurri all'anima. Ed ora che cosa rimane? Sono venuto qui a pregare a modo mio, con le mie parole, con le mie ferite, su questo altare di niente, e a sognare per tutti, a sparpagliare le ossa dei morti e le rimanenze di qualche ricordo, a liberarmi almeno per un po' dei miei fardelli. Quello che sembra avere forza è proprio ciò che ci sfugge. Le occasioni mancate, una lingua sconosciuta, gli anni perduti, indecifrabili, i baci non ricevuti,
i pensieri perduti, il paese in cui non ho vissuto. Ma mi rimane il mio paese interiore, un paese immaginario, una piccola, immensa patria, un silenzio aperto. Ci sentiamo tutti così oggi, forse un po' spaesati, senza più sogni, senza più paese, oppure sono soltanto io a sentire le lacerazioni del mondo. Chi attraversò i miei occhi si è perduto nel mare dello spaesamento e sembra di essere tutti in una solitudine immensa. Però siamo qui e abbiamo ancora fede in qualcosa, in noi, negli altri, nel cielo. Abbiamo terra, abbiamo spirito, languore, abbiamo fame, Dio, nutrici tu, anche se siamo lontani. Lasciò che i giorni lavassero le sue ferite, lasciò che il vento portasse via i suoi pensieri, sognò per tutti gli altri, lui sognò, ma chi attraversò i suoi occhi non tornò. La vie me consulta, dicevi aprendo silenzi, e mi incantavo con danze, viaggi e cieli nuovi. Sognò per tutti gli altri, lui sognò, ma chi attraverso i suoi occhi non tornò. E io vorrei riuscire a vivere davvero, viaggiare in questo mare nascosto dentro me, luce di primavera, abbraccia le colline, la vita un suo dolore indecifrabile. Adesso fare tu nessuri con ai neghe dalle chance umi jadidi tashaku mi halmai ter sumu shale harbilar te me chiede che tashi tu gli emele uel mue. Viaggiare in questo mare nascosto dentro me, luce di primavera, abbraccia le colline, la vita un suo dolore indecifrabile.
Grazie. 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 Noi vi ringraziamo per il vostro tempo, per averci dedicato un po' della vostra attesa, del vostro stare qui con noi. Grazie. Vorrei a questo proposito ringraziare frate Carlo, che ogni anno, in occasione delle festività legate a San Francesco, ci ospita per un momento di riflessione che cerchiamo sempre di, in qualche modo, ci proviamo perlomeno, di offrirlo in maniera teatralizzando un po' dei pensieri o dei racconti, delle cose che abbiamo ascoltato, letto, sentito. Magari inviterei qui frate Carlo, così ci dice qualcosa. Io non sono molto bravo nei discorsi. Vi presento un pochettino i protagonisti di tutto quello che è accaduto questa sera. È il testo e la voce narrante di Marco Antonio Galdo. Grazie. Antonio dice che ogni anno, insomma, li ospito, io dico che ogni anno li invito, no? Li invito perché sembra sempre che loro riescano a dare voce a quello che poi è anche il vivere di tutto un tempo in questo luogo. E lo dico davvero perché ogni volta mi emoziono, ogni volta mi emozionano. Non leggo prima e non conosco prima che cosa loro fanno, do semplicemente un tema, no? Ci diciamo così. E ogni volta è una sorpresa perché, c'è una magia, diciamo così, no? Lo posso dire anche se sono un frate. C'è una magia, c'è qualcosa che poi si sposa in una maniera incredibile e che permette davvero di poter toccare il centro di una situazione, di una storia. Follia d'amore. Hai detto queste parole e voglio fermare queste, perché immediatamente mi ha rimandato al folle per amore per eccellenza di Francesco. Ma pazzo davvero, perché le fonti raccontano proprio questo, no? Che lui se ne andava in giro per i boschi e gridava: l'amore non è amato, l'amore non è amato. Pazzo davvero, no? Allora, che possiamo tutti quanti, insomma, pensare di poter impazzire come lui, d'amore. E d'amore per l'amato del nostro cuore. Che bello, se abbiamo affinato l'udito e tutto quello che ci è stato proposto ci permetteva, come ha permesso a me, di ascoltare la voce dell'amato. Ce n'era per tutti, ce n'era davvero per tutti, ma davvero, se abbiamo prestato attenzione, la voce dell'amato c'era. E il mio amore parlava e l'ho sentito. E allora grazie davvero per quello che ci avete donato questa sera, e grazie per la vostra presenza qui, che qualcuno stamattina pensava se fosse un po' scomoda o meno, no? E invece io dicevo, rompere un pochettino quello che è il tram tutti i giorni va benissimo, perché poi ci fa saporare meglio quando torniamo alla normalità. Grazie a tutti quanti voi. Grazie. Perché tutto questo avviene in famiglia.
Grazie ancora. Grazie a voi. Grazie mille. Buona serata.